5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 2, per sinistra 2 In sfiora sinistra, attenzione, angolo cordolo 50 E destra 1, attenzione, spigolo Accenno sinistro E sinistra 1, lunga lunga 30 sconnessi E destra 1 Vai, 30 Destra 5, lunga Attenzione, inversione sinistra, cambio strada 50 sale, stai sinistra E allo stop destra 1 20 Entra da destra 30 Inversione sinistra 30 Destra 1, stretta Leva Occhio cordolo 30, bravo Destra 4 sul ponte E sinistra 2, secca Sinistra 2, secca Bravo, inversione destra Leva Bravo, bravo Sinistra 5 E sinistra 4, lunga Diventa 3 100 Sfiora destra 100 E attenzione, e attenzione E attenzione, chicane, entrata sinistra Bravo, 50 Stai sinistra E attenzione, destra 3 Chiude Per sinistra 3 E subito, destra 4 50 E sinistra 3 più In destra 4 50 E attenzione, sinistra 3 Strettoia 30 Sinistra 4 Sfiora un muretto 150 Accenno sinistro 50 E attenzione Destra 2, tieni 50 Tieni sinistra E attenzione, il ristringimento Destra 1 Sinistra 2 Destra 4, apre E destra 4, ancora E sinistra 4 50 Accenno destro Sinistra 4 Lunga 2, tempi 80 Sfiora destra E sinistra 3 Lunga tieni 50 Destra 4 più Per destra 4, ancora E sinistra 3 Più 2, tempi 70 Destra 4, meno Per sinistra 3 Destra 4, meno Per sinistra 3 E sinistra 5 Per destra 4 In sinistra 4 Stai largo Shigan 80 Bravo, bravo 80 Destra veloce Accenno sinistro E al ponte Destra 2 Gira Destra 2 Gira 50 Sinistra 4 più 80 80 Sinistra 4 Per destra 3 Sfiora muro E al ponte E al ponte Sinistra 3 Lunga tieni 30 Destra veloce E sinistra 5 Diventa 4 più Pai Gredici Tieni destra E attenzione Destra 2 Lunga gira Destra 2 Lunga gira 30 Sinistra 3 In sinistra 2 Per destra 1 Salta Cambio strada E sinistra 1 Alla siepe Bravissimo Destra 3 Apre 50 E sinistra 4 taglia poco In destra 5 50 E chicane Entrata sinistra Bravo Sfiora sinistra Destra 3 Meno scivola In sinistra Veloce Per destra 3 Meno meno umido Per destra 3 Meno meno umido E al palo Sinistra 4 50 E ritarda Sinistra 4 Per sinistra 4 Umido Per sinistra 4 Ancora umido Subito destra 3 Sinistra 4 Destra 3 Meno butta Destra 3 Meno butta Sinistra 4 Diventa 3 Diventa 3 Per destra 4 In sinistra 4 E destra veloce E sinistra veloce E al rail Destra 4 Più 50 Destra 4 Più 50 In sinistra 3 Meno chiude Sinistra 3 Meno chiudo Attenzione 40 40 E attenzione Destra 2 Gira Su ponte Vai 100 E al moretto Sinistra Vai 100 E al moretto Sinistra 4 Tieni 80 Al palo Sinistra 3 Lunga E subito destra 2 Gira Lunga Subito destra 2 Gira Lunga Sinistra Sinistra 4 Lunga lunga Diventa 3 Lunga lunga Diventa 3 E 150 Sfiora destra E ai piri Sinistra 3 Più Tieni Sinistra 3 Più Tieni 30 Destra 3 Più Destra 3 Più In accenno Sinistro Per destra 4 Meno Non tagliare Sciola molto Sinistra veloce E sinistra Veloce ancora Per sinistra 4 Tieni lunga Sinistra 4 Tieni lunga In destra 4 Destra 4 50 Sinistra 4 2 tempi Sinistra 4 Acceno Destro Diventa destra 4 Sub ponte Bravo 80 Vai Stai sinistra E a fine Stacca a destra 1 Cambio strada Attenzione 30 Sgonnessi Sinistra 2 Gira scivola E al palo Destra 1 cambio strada 1 cambio strada Orco Grazie a tutti.